Shri Aurobindo Chi? Nell'azzurro del cielo, nella verde foresta, quale mano ha dipinto quei riflessi? Quando i venti dormivano nel grembo dello spazio, chi li destò per ordinare loro di soffiare? Si nasconde nel cuore, nella caverna della natura e nella mente edifica il pensiero, si tesse in forme e boccioli di fiori e, in una luminosa rete di stelle, viene catturato. Nella forza virile, nella grazia di donna, nell'arrossire di una fanciulla o il riso di un bambino, quella mano che ha spinto Giove nella sua orbita celeste, usa tutta la sua arte per dar forma a una ciocca di capelli. Tutto questo è la sua opera, ed è ciò che lo vela, o la sua ombra. Ma allora lui dov'è? Che nome porta? È l'isnu o brama? È uomo oppure donna? Ha un corpo o non ha corpo? È duale o è unico? Proviamo amore per un giovane scuro e risplendente. Una donna è la nostra signora, ignoda e incollera. Lo abbiamo visto assorto tra le nevi dei picchi. Lo abbiamo contemplato all'opera nel cuore delle sfere. Noi sveleremo al mondo le sue vie e la sua arte. Si inebria di tormenti, sofferenza e passione. Si diletta nel nostro dolore e ci spinge alle lacrime. Poi, di nuovo, ci adesca con la sua gioia e con la sua bellezza. Ogni musica è solo il risuonare della sua risata. Ogni bellezza è il suo sorriso d'ardente beatitudine. Le nostre vite sono battiti del suo cuore e la nostra estasi è l'unione di Rada e Krishna, il nostro amore, il loro bacio. È la forza che squilla nelle trombe, auriga in corsa e lancia che trafigge. Senza esitare, uccide, eppure è pieno di pietà. Si batte per il mondo e i suoi anni ultimi. Nel moto dei mondi e nell'onda delle ere, possente, maestoso, ineffabile e puro, oltre l'ultima vetta del pensiero, egli ha il suo trono sulle cime eterne. È il Signore dell'uomo, e il suo amante infinito, prossimo ai nostri cuori, se soltanto potessimo vederlo. Ma siamo accecati dal nostro orgoglio e sfarzo di passioni, legati da pensieri nei quali ci illudiamo essere liberi. È Lui nel sole, senza età e immortale, Lui che proietta la sua ombra, nel cuore della notte, quando l'oscurità era cieca e avvolta dalla tenebra, egli sedeva in essa, immenso e solo.